musica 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 avrei proprio voluto vederti tentare ma il compito spetterà alla guardiana ci sono i daduti qua raga senza nessun motivo a fare musica allora ci sono i cosetti scudati il testimone gli offre esattamente ciò che vogliono la fine delle sofferenze il sigillo è la tecnologia della piramide le forze del testimone sono nelle vicinanze tocco dei glifi ah tocco dei glifi andrò di qua sconfiggi il custode di un custode forse è qua da me quello là madonna semmo a rimettere il fondo oh c'è qualcosa da raccoglie vado ah no è un simbolo si è il spettro tagliato a metà ma che è Hulk guarda là hai capito hai capito questa non è la statua del velo è la statua del velo un po' rotta però indaga no non piange che no perché piange è stata pelata che piange ma ho fatto proprio male sti ma non è che ansia però ci stanno avanti da bill vedo carivallo quella statua l'abbiamo già vista sulla nuova su euron nel giardino nero dovrebbe essere però che è una statua non per cambiare argomento ma ho finalmente un segnale della vanguardia non c'è di chi zabala deve essere la nostra priorità trasmetti i dati telemetrici i dati telemetrici zi tocco dei glifi tocco dei cringe dobbiamo cercare ciccioporco ci stanno lì sopra stanno per arrivare che è un camminatore sì quello è rimasto incastrato all'acqua il kill è fatto invisibile bello facciamo così spunta questo eh arriverà adesso anzi sia questo eccolo ah no ah è vero che non c'ho più il il pacconotto qualcosa tagliato a metà è una piramide una piramide sembra una piramide vabbè piramide lo trascendi zi c'è ciccioporco guarda che da ah sì punto cascata gli ho fatto vieni utile la rascendenza ma guarda che spettacolo il viaggiatore ha usato la luce per terra formare i pianeti ma vabbè da quanto cazzo sono luminosi sei veramente prismatico ma dove vai di qua ehi zavala ha detto qualcosa di carino al mio funerale è sempre stato un campione negli elogi funebri nemmeno una parola sul serio non c'era non usciva dal suo ufficio capisco a volte bandiera il dolore è una porta chiusa a chiave minchia non il dolore la vergogna la vergogna ma questo che vuole ora è il casato della salvezza sopra di noi abbattete si trascendo piramide bianca bianco bianco ok è pieno di mine certo ahia grebo ma dove va messo sto robo mico ho capito io non l'ho visto ma l'hai preso no non bisogna prendere ok vabbè l'hai visto però cazzo è piramide è un giro angolo bianco cazzo interno qua no qua ci sarà un altro custode ma saranno lì all'entrata si ma non c'è niente all'entrata c'è dove hai rotto il coso come si chiama ops vabbè facciamo anche questo minchia quante sfere hai fatto si fa voglia guarda qua che cos'è su ah la granata ok spettro tagliata a metà e piramide triangolo bianco magari sono comparsi adesso se li abbiamo fatti entrambi ah si eccoli là ecco lì occhio che è spawnata la merda infatti non devo morire ma è un problema vabbè questo si dippa ma oh merda famiglia adesso mi spiega che ero trascendent limone perché perché fai limone sto stronzo lo sta no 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 i lagzi so much lag ok mezzo baggato questo è un nastro io ho questo è un nastro ho questo è un nastro io ho questo è un nastro ma ci ne ho un po' questo Non lo posso congelare Occhio Porco Niente l'assasiva è un buffo Occhio che ti salva Ma questo non va in finisher No, questo è un boss Ma tutto già l'arma sul porto che hai tu, rossa Il demonitore è schiusa Oh, Nugo schiusa, sì Stratega a me me l'ha droppata Ma cazzo ci ha stratene I coppi di classe con questa ma c'è un'energia di abilità di classe Eh, spettro tagliato E triangolo bianco Ok, hai fatto tu Cassa Oh, altra roba Sblocca Elevamento Natura Prima fiammeggiante Attiva l'abilità di classe per evocare un mortaio solare che lancia proiettili infuocati contro i versali lontani Premi mentre sei a mezz'aria, consuma l'energia di abilità di classe per evocare un bastone ad arco Ma proviamolo Eccomi Mamma mia Siamo piramidali qui dentro, madonna, guarda qua Pazza che brutto Oh no Guardate al vostro comandante Perché vi guidi Guarda, zavale, già averto in due Zavala, non molla Zavala Coltiva una vita plasmata nella perdita Un prezzo pagato per servire il vostro viaggiatore Chi è questo? La sua ricompensa è in silenzio Il suo Dio non ha niente da dare Una brutta tomba quella, amici Un po' figlio, l'ambientazione Sì, sì Proprio huge, l'ambientazione, raga Quello... Quando i caduti uccisero suo figlio No Ma eh, vedi, la storia Il viaggiatore non glielo restituì Ma noi possiamo farlo Con la luce Noi possiamo fare qualsiasi cosa E non chiediamo nulla In cambio Brocchiero Chi era? Ah, il suo spettro Il suo spettro Brocchiero Dovete andarnene Qui non è sicuro Ok E niente Zavala Regà Boh Ah, la casa Oh, eccoci qua, vedi Vado, regà Ma guarda che roba Sta roba è brutale Guarda che figata Ma questa è la casa sua Questa è la casa sua Quella l'abbiamo vista Durante il treno Con sua moglie e suo figlio Vero Lo stavamo difendendo dai caduti Il testimone vuole sfinirlo Ma lui continua a resistere È troppo testardo per ritirarsi Dobbiamo entrare? No, ci sta una roba Ah, ci sta un Zavala Eccolo Dov'è Zavala? Oh, Zavala I caduti non profaneranno il ricordo della mia famiglia Bravo Guardiana, onora lì con me Resisti, Zavala E campera lì diego Eh, vabbè, va classico Guarda, guardalo Guarda il titano Guarda, guarda Che, che, scrivo Occhio al portello Ok Come si è sposta Eh Credo si è sposta, no? Ancora no Arriva il tizio Ah, giusto, il tizio Pardon, mi ero dimenticato Occhio che spawnano i cosi Eh, non l'ho visto prima che erano spawnati Vabbè Vabbè, io faccio trascendente, zio Ah, ma ne spawnano altro I used to think I'd give anything to bring you back But when the witness offered me an eternity here with you With our son I know you understand why I refused There are people who still need me Soon Safi I'm sorry I'm sorry Help me Help me Eyes up, commander It's a lie It's a lie The witness shows us what it thinks we want And what has the traveler shown me? We should go I know I loved them too I loved them too I love you I loved him I love him I love you I love you What has the female ccmask anything on my spot? It's a lie It's a lie It calls it I don't know how you're here But Yeah, me too, big guy Me too And I thought we lost her when her ship went down But she's tougher than that She soldiered on She She Losing Amanda was like losing you all over again I'm done burying my friends Life isn't about holding on forever I mean I was gone Mourned At peace And now I'm Here Opening old wounds, filling them with salt Eventually You have to let go You have to let go You have to let go Se siete arrivati fino a questo punto del video io vi ringrazio tantissimo, lasciatemi un like al video se vi è stato utile o vi è piaciuto e ricordatevi di condividerlo con i vostri amici. Se vi piacciono i contenuti che porto considerate la possibilità di abbonarvi al canale perché sarebbe un supporto enorme per me e per darmi la possibilità di continuare a creare contenuti per tutti voi. Voi dall'altra parte potrete usare le emote esclusive per gli abbonati direttamente nei commenti qui sotto e venire conosciuti dalla community proprio come accadrà adesso.